Preghiera della Sera Signore Gesù Cristo, Tu ci ami, così come il Padre ti ama, di un amore eterno. Fa che questa sera restiamo nel Tuo amore, quell'amore che Ti ha portato a dimenticare Te stesso, a farti servo e ad essere obbediente fino alla morte sulla croce. Fa che i nostri spiriti siano concordi col Tuo Spirito, affinché possiamo amarci gli uni gli altri come Tu ci hai amati e continui ad amarci ora e sempre. Amen.